Le criticità dei corsi di laurea in beni culturali e servizio sociale ad Agrigento. Briefing a Casa San Filippo con la deputata nazionale del Partito Democratico Maria Iacono. Dario Piparo. Nuovamente c'erano le nuove condizioni. Servizi sociali, beni culturali e archeologici, ingegneria gestionale e informatica. Il polo universitario è a rischio, ma la notizia non è nuova. La scorsa settimana al comune di Agrigento incontro a porte chiuse tra il rettore La Galla e Marco Zambuto per chiedere un ulteriore sacrificio. Gli attori a questo punto sono molteplici. Il mezzo, invece, fondamentale, è solo uno. Parliamo dei fondi, ma soprattutto della volontà di salvare il consorzio universitario ad Agrigento. Maria Iacono, deputato nazionale del PD, ha tenuto un incontro a Casa San Filippo in congiunzione con l'ente parco e la soprintendenza. Presente anche l'assessore comunale Maurizio Masone, oltre a una frangia studentesca che in questi giorni ha presentato al comune di Agrigento una raccolta firme con 3.000 sottoscrizioni. Tra il pubblico anche il deputato regionale del Movimento 5 Stelle Matteo Mangiacavallo. Da parte di Roma può arrivare un interessamento rispetto a una riforma che non per forza deve tagliare e penalizzare dappertutto nello stesso modo, quindi un'attenzione particolare a quelle realtà che meritano questa attenzione e Agrigento è una di queste. Intanto il CUPA di Agrigento è uno dei il più grande che c'è in Sicilia, frequentato da 2.000 studenti circa e in più si parla della soppressione dei corsi di laurea che invece debbono essere ulteriormente invece qualificati proprio perché rappresentano per la terra di Agrigento un'opportunità di crescita economica e sociale. Dal punto di vista regionale deve pervenire per forza un interessamento rispetto alla faccenda perché il polo universitario dipende da quello di Palermo allo stato attuale. Sarebbe auspicabile in prospettive future che riuscisse a distaccarsi e che diventasse una fondazione come quella che è stata costituita ad Enna con l'Università Core. Però sono dei percorsi che stiamo valutando insieme anche ai ragazzi, siamo qua per ascoltare, principalmente per ascoltare e vedere un pochettino quali siano le soluzioni che loro stessi ci prospettano. La volontà sembra esserci, di fatto quello che manca è lo sprint finale che potrebbe arrivare la prossima settimana, quando le parti dovrebbero incontrarsi nuovamente. La Regione, se la finanziaria venisse confermata, metterà sul piatto più di 1 milione di euro all'anno per i prossimi 3 anni, anche se si tenterà di aumentare la posta. Il CUPA dovrebbe necessariamente abbassare le richieste ed effettuare tagli più sostanziali. A Roma il discorso è più legato a riformare l'attuale disciplina, quindi una serie di sforzi multilaterali che per Maurizio Masone racchiudono una questione di principio territoriale, comprensibile tagliare doppioni, guai a farlo con esclusività formative. Sembra che le parti in causa siano indirizzate verso una soluzione positiva, però manchi lo sprint finale. Ecco, da dove può arrivare? Bisogna che tutti quanti facciamo un ultimo sforzo, enti locali, Regione Siciliana, Consorzio Universitario e Università, cioè Rettorato, e io credo che ce la possiamo fare. Questo non significa che i problemi spariscono completamente, rimangono sempre sul tavolo le questioni riguardanti i poli decentrati e questo è un tema che secondo me dovremmo cominciare a guardarlo anche da un punto di vista nazionale. Perché bisogna distinguere i poli decentrati che hanno solamente corsi di laurea che sono dei doppioni delle sedi centrali da quelli come quello nostro invece che ha percorsi di laurea che sono unici in Sicilia e quindi a mio parere vanno tutelati, non penalizzati.